Amici di Banan Travels, buongiorno, benvenuti in Tunisia nell'oasi di Xarghilane. Siamo in questo paesaggio che è l'habitat naturale di queste due bellissime moto. Bene, oggi faremo una comparativa non come le classiche basate su 200-300 km fatti in una giornata, ma fatta sul lungo termine, sul lungo periodo. Parliamo di due moto che secondo me sono le top categoria maxi enduro bicilindriche. Parliamo dell'Aprilia Touareg, che ho avuto per tutto il 2023, con cui ho percorso circa 15.000 km, e della Kove 800X nuova arrivata, che ho acquistato a fine 2024 e con cui ho percorso adesso poco più di 10.000 km. Iniziamo quindi parlando di una delle componenti più importanti di queste due moto. Parliamo quindi del motore che in entrambe le moto è veramente il punto di forza. Entrambi i motori sono veramente spettacolari e godibili, simili ma allo stesso tempo diversi per tante peculiarità. Partiamo dall'Aprilia Touareg, motore veramente eccezionale, il più divertente che abbia mai guidato. Un motore molto docile, l'erogazione ti accompagna, la moto perfetta per iniziare a fare fuoristrada, un motore molto gentile e che ti aiuta veramente in qualsiasi tipo di situazione. Motore della Kove, al contrario, è un motore molto più arrogante, molto più scorbutico e adatto a mio parere a chi abbia già un minimo di esperienza. È un motore che ti strappa le braccia, la potenza è dosata in maniera meno intensiva rispetto a quanto viene fatto sull'Aprilia Touareg. L'abitudine ti porta comunque a conoscerla, ma se si è alle prime armi sicuramente il motore della 660 è un motore che ti accompagna di più, ma anche per chi ha esperienza questo motore è veramente un paradiso. Pecca della Touareg il consumo forse eccessivo di olio. Per la mia esperienza, dopo 10.000 km ho dovuto rabboccare quasi 2 kg d'olio, quindi il consumo è veramente tanto. La stessa cosa non si può dire per la Kove, che non ne ha consumato. Per quanto riguarda i consumi invece della benzina, la Touareg consuma leggermente di meno. Viaggiando in singolo da solo ci teniamo intorno appunto ai 20 km al litro e poco di più la Kove, mentre per quando si viaggia in coppia e pieno carico la situazione cambia, infatti si consuma leggermente di più con la Touareg e poco meno con la Kove. Parliamo comunque di differenze veramente lievi e che non si avvertono appunto sul portafoglio. Sono veramente due moto che consumano assolutamente nella media. Passiamo quindi al comparto sospensioni. Le sospensioni di serie nelle moto sono da considerare fino a un certo punto. Se si vogliono delle prestazioni elevate chiaramente bisogna fare un upgrade, cosa che non ho fatto in nessuna delle due moto, quindi parleremo delle sospensioni originali. Entrambe hanno un comparto sospensioni accettabile. Se devo dire quale ho preferito la Touareg, perché rispondono molto meglio alle asperità e questo lo si avverte soprattutto nei fondi accidentati e pietrosi. Sull'asfalto rispondono entrambe in maniera ottimale, ma sui fondi molto accidentati, molto rigidi, la Touareg risponde più morbida, un comparto sospensioni più dinamico e che asseconda tanto il pilota. Con la Kove ci si trova anche bene, però l'impressione di avere una moto leggermente più legnosa e che risponde in maniera più dura alle asperità del terreno. Altra cosa da dire, l'altezza da terra. La Kove è abbastanza più alta, la Touareg ha una guidabilità molto aderente al terreno, questo porta ad essere veramente attaccati a terra. Dall'altra parte però è molto facile toccare sui fondi pietrosi con pietre e asperità del terreno, perché il cielo è molto più basso, cosa che non si riscontra invece con la Kove, che è più alta. Per quanto riguarda il comparto elettronico, diciamo che la Touareg è sicuramente tanti passi più avanti rispetto alla Kove. Il cruise control, mancanza che troviamo invece sulla cinese e che aiuta sicuramente tanto dal punto di vista dei trasferimenti autostradali. Mappe che sono di più rispetto a quelle della Kove, che sono solamente 2. Cosa che non ho capito veramente sulla Kove è l'inserimento
l'inserimento di una mappa racing. Io piuttosto avrei inserito una urban e una mappa ancora più docile per calmare le prestazioni del motore, che sono veramente intense. Invece la mappa racing praticamente non viene mai utilizzata, perché in off-road è troppo scalmanata e su strada è sostanzialmente inutile. Sulla Touareg si possono personalizzare completamente le mappe, c'è una mappatura che può essere fatta da zero in base alle proprie preferenze, e la cosa più importante è che sulla Touareg c'è la possibilità di cambiare le mappature durante la marcia, ed è una cosa di una comodità assolutamente estrema e che sulla Cove non può avvenire, né per quanto riguarda il disinserimento dell'ABS né per quanto riguarda il disinserimento del traction control. Altra cosa dove pecca tanto la Cove è l'impossibilità di rimuovere per sempre l'ABS. Infatti dovremmo togliere ogni volta che accendiamo la moto l'ABS, perché il computer in automatico ogni volta che giriamo la chiave lo reinserisce. Per una moto che è stata sostanzialmente studiata per l'off-road è una funzione parecchio invalidante, perché se ci dimentichiamo di disinserirlo da ferme, appunto come vi dicevo, dobbiamo inserirlo in marcia, e quindi è un po' una rottura di scatole per chi pratica off-road abitualmente. Parliamo adesso della questione comfort e viaggi in coppia, testate entrambe. Diciamo che sono due moto abbastanza comode entrambe, la differenza sostanziale è la conformazione della sella. Sulla Touareg è più lunga ma più stretta, mentre sulla Cove è leggermente più corta ma più larga, più abitabile. A livello di comodità mi ha soddisfatto di più la Cove, oltre ad avere comunque una cubatura più grossa e quindi ad avvertire sicuramente meno vibrazioni sull'autostrada e sui trasferimenti lunghi, dove sulla Touareg circa i 110 km/h si avvertiva comunque un po' di vibrazione sia sulle pedane che sul manubrio, cosa che non avviene sulla Cove 800. Per il passeggero il comfort sulla Cove è più avanzato, quindi si sta più comodi, si sta più larghi e si viaggia leggermente meglio rispetto alla Touareg, che comunque si presta abbastanza bene anche ai viaggi in coppia, anche se non è il suo habitat principale. Non parlerò del discorso affidabilità, assistenza, manutenzione, perché trovate dei video apposta che ho realizzato su entrambe le moto dove mi dilungo su questa questione, che è comunque molto importante per chi fa dei viaggi fuori porta a distanza di tanti chilometri, quindi è stato necessario dilungarsi un po' di più per quanto riguarda la questione affidabilità, assistenza, controlli e manutenzione in generale di entrambe le moto. Quindi andatevi a guardare il video sia per la Touareg che per la Cove 800X dei 10.000 km, così potete farvi un'idea finale e completa per quanto riguarda entrambe le moto e decidere quella che fa più per voi. Bene, per concludere, quindi a mio parere sono entrambe due moto perfette per un utilizzo a tutto tondo, a 360 gradi. Qual è la migliore? Questo lo decide sicuramente il pilota. Il consiglio è di provarla e di vedere il feeling che si ha con l'una piuttosto che con l'altra. Se il video vi è stato utile, vi è servito a farvi un'idea, lasciatemi un like, condividete il video, iscrivetevi al canale e andate a vedere nel link in descrizione i due video per quanto riguarda l'approfondimento di entrambe le moto. Per il momento da Banan Travels è tutto, dal deserto del Sahara un grande saluto, un abbraccio a tutti voi a casa e ci vediamo al prossimo video.